Gaby oggi ti vedo proprio come un figo, rasata la barba, vestiti fantastici E allora ti devo rubare i soldi che hai fatto col calcio perché io lo so che l'hai fatto col calcio e ti voglio sfidare Mi vuoi sfidare? A FIFA 2022 vuoi sfidarmi? Sì Tu non mi sfidi a FIFA 2022 Vai farmi del male Io voglio sfidarti al gioco dove si fanno i falli Ti voglio picchiare Ti voglio far male Voglio usare i miei superpoteri per fargli il cubo di Minecraft Ma sei aggressivo? Sono devastante E oggi mi porterò su Super Mario e Luigi Mario, Luigi, Mario, Luigi Mario, Luigi, Mario, Stikes Sono ragazzi, sei qui Gaby e benvenuti ad un nuovo video del mio canale Sono qui col mio fardello E sono qui Perché non è sempre un fardello? Sono qui per fargli il cubo su Mario Stikes Ha parlato, ha parlato Che vuole FIFA 2022? Noi abbiamo il miglior gioco qui Il gioco del mondo Devo scegliere la squadra del cuore Io ragazzi prenderò la squadra Capitano Mario Mario Poi andiamo a mettere come secondo Poi la fai tu Uh, Paolino Ma vai sempre con le trate Eh perché ragazzi io mi distraggo Non guardo il pallone Guardo Paolino e perdo Beh questo è timido Ma moderato Prendo la scimmietta Bella Daddy Kong Ok ora Tu non puoi scegliere i miei stessi personaggi Questa è la challenge Quindi Beh prenderei Luigi come capitano Tu sei Luigi Io sono Mario Quindi Andiamo con Luigi Questo è Pippo Prendo il funghetto Perché voglio vedere Durante la partita lui Così ti batto nei miei sogni Mario Mettila Daisy Tu non ricomandi Vogliamo vedere Daisy Io voglio Yoshi No voglio vedere l'ulti di Daisy Vabbè la prossima Daisy Guardate che lui è un campione di Rocket League Che livello sei su Rocket League? Champion Grand Champion Vi lascio intendere a poco Aiuto Atletico ragazzi Si sta creando la mappa Si sta creando la partita Wow Guardate Il vostro team I due fratelli che si scontrano Al chi è il fratello più bello Più forte Più fai go Più strong Adesso La partita è iniziata Fomentata Mamma mia Fattissima Raffaele mi mette I bastoni fra le ruote E il Fantasmino è davanti Ha fatto un faloccio Cos'era quella spinta Allora aspetta Mamma mia Che fantastico giocatore ragazzi Mamma mia Però in porta Noi abbiamo Enneken Fia fortissimo Non so neanche se esista Mario Mario ne c'è Passa il Fantasmino Mario Netta Mamma mia Il tuo fortiere fa i falli Il tuo fortiere viene A ruote Oh no Tu hai preso Oh lancio le cose Ti distraggo Oh cavolo Ma per fortuna Un portiere che mi ho dato La troca E adesso è fortissimo Allora dobbiamo chiamare Subito l'antisteroidi No No L'antitrust Traversa la pancia Traversa la faccia Adesso aspetta che spacco tutto Io ti mando in estinzione lurido Dove vuoi stinguere Ehi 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 Con la pancia Questo è illegale Nel manuale del Che gol Che gol Arriga Arriga Oh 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 Attenzione guarda la manza La manza di Luigi Marco lento Tu è che è in stadio Nascondetelo Censuratelo Mi dispiace Editor censura il cubo Non lo accetto Però io sono ancora Rosso Rosso Nel attivo di raga Qualcuno ha ricevuto una svella Subito Sì Una pacca nel cubo Mamma mia Siamo 1 a 0 1 a 0 1 a 0 Le mani Ma questo è un pallo vivente Arbitro cornudo Che non c'è nemmeno Ho il potere No Il potere No Bam Bam No No Super tiro Io sto Sì però che cacchio è Che cacchio è Guarda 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 In cielo Col fughetto Ragazzi Ho tutta la fortuna del mondo Questo Guardate con il controller Gioco io Bam Attenzione Attenzione Spunta come i fughi Spunta come i fughi Per fortuna l'ho parata Perché ho le mani tese Non sa più dove andare Non sa più dove andare Mi ha fatto la pirò E' razionale Attenzione Mi ha preso la faccia La tua cascosa L'hai sprecata Ma mi sta picchiando Arbitro 13 secondi ragazzi Assunzione 13 secondi Come è Come è Buffone Buffone Pagliaccio Ragazzi 13 secondi Mario recupera Volò Anche off cam Mi bar Mi parata Si Cago il bull E' la mia chance No Cos'era Anche tu ci provi A fare le mie tattiche Ma tira con le mani Ma io che tiro con i piedi Che ti dico Mamma mia Stai rischiando Rischi di perdere Io sto vedendo cose Io sto vedendo cose In questo campo Sto vedendo l'energia Che scorre Ma signori Signori Cosa sta succedendo Che mamma mia Fammi la tua sbagliata La banana entra Mamma mia Chi vince questa Si gioca tutto Adesso mi sto impegnando 25 secondi ragazzi Rischiamo di pareggiarla Rischiamo di pareggiarla Mamma mia Mario Inizia a fare le pino E tu sono come tu sai fare Facci sognare Uno ad uno ragazzi Uno ad uno E finisce in parità Scusa ma risa non è Parata E come Guarda che depressiono Tutti che piangono Perché quelli che Sai cosa succede Sì perché loro vogliono Sangue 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 Corvento Sai perché li hai visti Un attimo tristi tutti In un momento Si vedevano tutti così tristi Perché quelli che pareggiano Muoiono Capi ma sei horror Dappertutto Non bastava Di giochi horror Scusa La rivincita Questa Andava avanti Con la prossima Ma guardalo No Raffa No Raffa È vietato È vietato È vietato Solo nuove leve Ok Solo nuove leve Quelli proprio più nuovi Più nuovi mai visti Io voglio fare le vecchie leve Ora andiamo ragazzi Signore Monkey Boom Boom La monkey che ti fa La monkey La monkey che ti fa La monkey La monkey che ti fa La monkey Guardalo Come si In mezzo a tutti Boom Ma dai Era un tiro incredibile Ragazzi Avevo tirato la banana Vai vai Fantasmino power Fantasmino power Ma scusa Ma non sa tirare A fuori bloccata Boom Un tiro incredibile Ma non ti tocca Entro in porto I visi I pari Mamma mia ragazzi Se faccio il 2 a 0 Questo qua Si praticamente Gli viene male E perde tutto Ed è il 2 a 0 E guarda la sua faccia Guardate Ho visto la sofferenza Nei suoi occhi L'ho assorbita Mamma mia Ti faccio il 3 a 0 Vediamo il 3 a 0 Mamma mia Il 3 a 0 Signori Lui ha preso il team Di quelli grossi Si cadeva potente Guarda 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 Ma davanti alla porta Boink Boink Ragazzi Queste partite Ragazzi Come stanno finendo Stanno finendo male Per il brother Ragazzi E questa era la bella Delle belle Si ritiri Si si Ragazzi Uno Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Un 3 a 0 Siderale L'ultima delle ultime Stavolta vado con i piccoli Basta Io voglio vedere i personaggi nuovi Cioè Vorrei mostrarvi un ultimo Voi ragazzi Non vedete Io ho un microfono Davanti agli occhi Eh E' vero Ragazzi L'ultima delle ultime Partite Let's go Facciamolo partire Eh Eh E prima le ha picchiate Guarda Come tocca Tocca le donne Questo qua E' un violento E' un violento Ok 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 E Boom Mamma mia Stavamo già iniziando bene Cattivi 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 Bambini Magyoshi Uh No No Oh Sono andato avanti Incredibile Mamma mia Ma io non capisco niente Quanti diri gli sto facendo Io non capisco niente Mamma mia Non sto capendo niente Ma quanti diri gli sto facendo Non sto capendo niente Io devo Io vorrei avere la mia ulti La mia cacchio di ulti vorrei avere Ma raga La vedo un po' difficile Ma raga buongiorno Sono sempre davanti alla sua porta ragazzi Questa è l'ultima partita delle ultime partite Vabbè ragazzi alla fine ce la vedremo A fine del video ce la vedremo le ultime Perché io non riesco a farle con lui in partita Non mi riesco Oh qualcuno radica Non riesco Però riesco a vincere Quello riesco Mamma mia ti sfondo È quello che fai tu da inizio partita Mamma mia Pam E invece no Il mio portiere praticamente è diventato lui Gigi Buffon Si sono andati Gli ho offerto più denaro Ed è venuto da me Fuori classe Mamma mia ho fatto 50 tiri Boing Boing Dispargo tutti Ecco Ecco Oh Qualcuno se l'hai rischiata Oh Fantasmino Pava Fantasmino Pava Vediamo il tiro ultime Fantasmino Andiamo a mettere qualcosa Alla ragazzi Questa è ancora fatto L'ha tirato come una trottola Trottola dai Trottola dai Trottola dai Con la testa Con la testa Mamma mia Non ce la fa Mamma mia E ce la fa Non ce la fa Mamma mia È entrata Ma come? Poi perché leggo 2-0? Vale due gol? Si vale due gol Cioè raga Io ho premuto Depresso Come non mai Depresso Ho premuto come non mai Ha bevuto come non mai Signori Adesso basta Ha bevuto Non so Pensai che nei provini Mi aveva distrutto Nei provini Adesso L'emozione Della live Del video Si sta impanicando Adesso Basta Me ne vado ragazzi Pro no Me ne vado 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 Ora mi dico Dai Deve andarsene con una vittoria No perché tu vuoi farmi vincere Non va bene Non accetterò Il mio orgoglio Adesso non parla Questa try and out Non parla Ragazzi non parla Ora mio fratello non parlerà Questa partita È l'ultima delle ultime Delle ultime Guarda con la lingua Oh È il mio gioco Sei bravo a Rocket League Ma guarda Boom Le botte Mario Svegliati Ecco Primo gol così Io Non uscere Oh Gabi è andato nella zone Non lo so No sai È tutta questione di mentalità Cioè io mi sto connettendo con il mio cervello Noi siamo una stessa persona Io e il mio cervello Secondo me c'è qualcosa che sto Io e il mio cervello Siamo la stessa persona C'è qualcosa che sto Io e il mio cervello Siamo arrivati Siamo arrivati Guarda cosa mi arrivano le cose dal cielo Guarda le bombe Guarda Ma le bombe 2 a 0 Starei ciquittando Starei ciquittando Ma va a cagare Ma va a cagare Oh ragazzi io non voglio perdere Ma non riesco a clinch Cioè io riesco Cioè voglio dire Non capisco neanch'io Ma sono un po' Sebuto da Ronaldo No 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 Ho sbagliato Guarda La palla infuocata PAM Con le mani Con i piedi Ciao ciao No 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 Ce l'ho fatta a Paravis Lui fa così Scusate la parola Ma mi escono Ma dei 100 tiri sto facendo 100 tiri Ti sfondo sul muretto Non l'hai fatto Almeno la mia gioia È sfondarti sul muretto No Sentilo Tu hai semplicemente un team Un po' nabbo Non c'è Mario Ma quando non c'è Mario C'era Luigi prima È vero Era Luigi Era un bravo comandante Bora Et la Bora Vai La pace Sì Provocarla Partito nuovo Di Bamba Bimba Bumba Che non so come si chiama Mabba Io capito Non bisogna cliccare tanto Diretto È diretto Pondi Tacco Tacco di Lucia Flower Where are we Flower power Flower power Allora da lui entrano sempre Hai pagato Ronaldo Sono lo spirito di Ronaldo ragazzi Ragazzi mi ha stracciato Non c'è niente da fare Mi ha stracciato Ancora un minuto Ancora un minuto Basta Questa si è ritirato Va bene Allora fattimi provare Sono troppo stanco Sono troppo vecchio Ragazzi intanto che aspettiamo A questo punto Voglio provare i poteri Mi fai provare gli altri Voglio vedere l'ultimo La Monkey Cosa fa con la sua ulti Guarda che gripe Vediamo con Paolino Vediamo cosa ti gravo Io adesso li faccio Col microfono La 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 E' bello che secondo me entra No vabbè La nota musicale Vecchio ma cos'è il tuo gioco No No vabbè Dopo due anni La parata Dovevi rimettere La passione Ok ora l'ultimo Lasciami farla Monkey Adesso Tipo vedi che recupera Questo Attenzione Non posso saltare La tua roba Solo tu puoi saltare Ok abbiamo capito Hai fatto un gol Rolando Non è finito Monkey Island E' centratissimo Questa è potente Se la paro qua Guarda come il papà Ha perduto il papà Ha perduto Donkey Kong Violet di coda Guarda Il tiro del drago E' entrato a super Scandalizzato Mamma mia E' arrabbiatissimo No comunque dai ragazzi Cioè non so cosa è successo Ho la mia giornata Si E' niente Quando hai la giornata Si No gli è partito Gli è partita La partita Lo spirito di Ronaldo Ragazzi Bello che se mettiamo il video off Ci faremo la Se mettiamo il video off Perde Esatto Faremo la rivincita ragazzi Lasciate un sacco di like Per Gabby Bastone Va bene dai Ragazzi per questa partita Era tutto Ma avremo la rivincita Avremo la rivincita Noi ci vediamo A prossime avventure Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi